Raga ma, lo sentite? Cioè, secondo voi è un grillo? Ho paura che mi salti addosso, non vedo. Non lo vedo, però è un grillo, cioè che cazzo... O cigola il cactus? Provo a dare un altro calcio, amore. No, non c'è più il grillo. Non capiamo da dove provenga quel rumore. Sto brulizzando un cactus in tutto. Siccome ho un occhio d'aquila, ho appena visto il grillo. Eccolo qui. Carino, eh? E tutta la notte farà... Ma mi salta in faccia adesso.